E vai, abbiamo i biglietti, abbiamo... Fai vedere il bigliettino, fai vedere il bigliettino. Biglietto della Siremar per passare a Favignana. Allora siamo al porto di Trapani, guarda qua i pescherecci, guarda, adesso ci siamo fermati qua, Orietta, aspettiamo l'1:30 perché ci imbarchiamo alle 2:30 e andiamo... Ci aspetta una nuova avventura a Favignana, ci resteremo qualche giorno, poi si vedrà. Come vi abbiamo promesso, ogni promessa è un debito, sì. E non possiamo deludere i nostri follower. Noi la facciamo. Abbiamo aspettato qualche giorno perché il tempo non era dei migliori, però adesso andiamo. Ormai è deciso. Sicuro. Allora, per la cronaca, il nostro camperino, eccolo qua, 2 persone, 60 euro. 69 e 70 euro, 70 via, euro. non badiamo a spese, 70 euro. E poi c'è il campeggio, c'è il campeggino dentro. Costa 25 euro al giorno. Con la corrente, Con la corrente. E noi probabilmente le faremo anche a meno, vediamo, 22 euro Quando circa. arriviamo là, vediamo cosa fa. Facciamo vedere tutto. Siamo pronti? Pronti? Attenti e... Attenti a quei 3. 1, 2, 3. E poi però c'è... E non solo perché abbiamo il nostro seguito. Vi aggiorneremo. Il video continua. Sì. Guardatevelo perché ne vedremo delle belle, Non oso neanche pensare cosa succederà. Ma non è finita qui, Orietta, perché hai detto attenti a quei 3, in realtà invece adesso non siamo più 3. Guarda che cosa c'è qua. C'è qualcun altro. Guarda, lo camper conosci in questo coda. qua? Qui abbiamo, venite. Non potevano mancare. Vai. Anche a Favignana. Vittoria e insieme. Massimo e Vittoria con noi. Siamo i nostri follower che ci stanno seguendo, stiamo condividendo questa bellissima avventura. Questa esperienza molto bella. Anche voi pronti per imbarcarvi con noi? Quello dietro è il vostro transatlantico Moby Dick. Moby Dick, l'abbiamo battezzato Moby Dick. Ci imbarchiamo fra un paio di ore, sì. E quindi diciamo via, seguiteci per nuove incredibili avventure. Mamma mia, Dio! Evviva! Esultate! La vita loca! Qui io mi fermo qui dove ci sei tu. Aspettando il traghetto, questa è la posizione ideale. E adesso vi diciamo dove ci siamo fermati. Allora è una strada che porta al porto e mettiamo la posizione. Sì. Non vedo divieti, è abbastanza larga. In fondo c'è addirittura un piazzalone enorme che va benissimo anche per camper di grandissime dimensioni. Gratuito, quindi, vero? Sì, gratuito, brava. E quindi per aspettare il traghetto qualche ora è l'ideale. Ecco il nostro traghetto che ci porterà a Favignana. Favignana, arriviamo!
mattina partiamo per la spiaggia a Favignana. C'è un sole cocente oggi, ci cuciniamo, ma veramente neanche un po' d'aria. Una giornata incredibile. Ci muoviamo, lasciamo qua il camperino e ci muoviamo con le nostre belle biciclettine, perché sì. Favignana si gira in bicicletta. E non solo. Ecco Orietta, eccola qua la Siamo a prima. Cala Rossa. No, non è Cala Rossa, è Azzurra. Ci sei andata vicina, sempre che si chiama Cala Azzurra. Guarda, ti faccio vedere perché. Aspetta, non vorrei precipitare giù dalla scogliera. Guarda, guarda che colore, guarda che colore. Vabbè, ma la Cala Rossa non sarà mica rossa, eh? Ma cosa c'entra? E tu hai detto, sai perché si chiama azzurra? Perché È il azzurra. il mare è di colore E azzurro. quella rossa allora sarà rossa. Dai, ma come si può ragionare con una cristiana così? Le donne devono avere sempre ragione. Allora, vabbè, Scusa. ciancio alle bande e vi facciamo vedere. Facciamo vedere perché. Ciancio alle mani. Non si può, non si può. E così di fiori, Cala Azzurra in tutto il suo splendore. L'acqua bellissima, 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 bellissima. Orietta, eccola qua. Allora, siamo a Cala Azzurra e abbiamo gonfiato la nostra arancia storica che ci segue sempre dappertutto. Non può mancare. Diciamo che ci siamo aranciati, ci aranciamo. L'arancia di E adesso Salvatore. guarda, c'è già Vittoria in acqua. Ciao Vittoria! Prendila. Prendi, Ale! Intanto è arrivata l'arancia, poi ti porto lo spritz, va bene? Orietta, pronta? Ci buttiamo! 3, 2, 1, Ale! Ed ecco le due sirenette a bordo dell'arancia! Eccole qua, guarda, qui abbiamo un mostro marino. Il mostro marino! Massimo, ma devi avvisarmi prima, scusa. Sei tu, Meglio così. No, forse devo la macchina. Allora adesso io ho fatto il tuffo a chiodo, il tuffo a spiglio, il tuffo a sasso. Adesso farò il tuffo a spirale. Tu fa spirale. Sì. Ecco signori e signori, in diretta televisiva, ma che dico internazionale, mondiale, Orietta si esibisce nel tuffo a spirale, solo su Orietta Channel. Sei pronta? Vi prego, tutti intorno fate silenzio perché Orietta ha bisogno di grande concentrazione in questo momento. Stiamo aspettando. Dove vai? Dove vai? Vieni qua. Tuffo a spirale, eccola qua. Aspetta, tuffo a spirale, come sarebbe? Scusa. Al mio 3, sei pronta? 1, 2. Ma è una roba vergognosa, ma il tuffo a spirale, ma come si fa? Quanti anni hai? Mamma, ti dico io. Bene, io penso che continuiamo. Ma non è cambiato, cioè rispetto ai video che facevi 4 anni fa. Tieni questa arancia che sennò mi si scappa.
sì, Allora fatti una nuotatina. meglio va. In camper con Orietta, Favignana, ottobre 2025. Ecco, lei seguiamo, è una... Adesso, a parte gli scherzi, dovete sapere che Orietta è una bravissima nuotatrice. È un pesce, un pesce, un pesce. Riprendiamo la nostra esplorazione e ci riprendiamo anche le nostre biciclette. Vamonos! Andiamo! Arrivati nella caletta del Bue Marino. Andiamo a vedere le grotte, andiamo ad esplorare. Anywhere you go, give it on. Anywhere you say, anywhere. Vedere che colori, guarda che azzurro, guarda. Finisce qui, però non vi perdete il prossimo perché andiamo ad esplorare tutte le bellissime callette dell'isola.
you.